Affrontiamo quindi dal video precedente un breve problema che sfrutta lo strumento dell'ordine di grandezza. Allora, si vogliono suddividere fra 207 soci in un'azienda gli utili di impresa di una società, va bene? Questi utili sono pari a 1.812.322 euro. Va bene? Quando un'impresa, d'accordo, alla fine del suo anno commerciale, si può dire, no? Fa la somma di tutti quanti i fatturati, di tutto quello che ha riscosso come fatture di vendita, di beni o di servizi, fa un calcolo dell'utile, quindi tutto il fatturato meno tutte le spese che sono servite a produrre beni o servizi è uguale appunto all'utile. Questo utile può essere potenzialmente suddiviso tra i soci. Quindi si vuole capire a grandi linee quanti euro verranno versati in parti uguali a ciascun socio. Va bene? Quindi è chiaro che questa operazione è originata dalla divisione 1.812.322 come dividendo e 207 come divisore. Però ecco, non abbiamo la calcolatrice, possiamo solo, come dire, affidarci agli ordini di grandezza. D'accordo? Quindi esprimiamo 1.812.322 come 1,8, anche qua approssimiamo la nostra cifra, vedete che la cifra successiva è 1, quindi manteniamo l'8 per, fatto il conto, 10 alla sesta. Tutto fratto 2 per 10 alla seconda. D'accordo? 1,8 è circa uguale a 2 e quindi questa divisione circa sarà uguale a 1. K uguale a 1. Vediamo l'ordine di grandezza di questa divisione: 10 alla sesta diviso 10 alla seconda, 10 alla 6 meno 2 risulta, e quindi l'ordine di grandezza di questa divisione è uguale a 10 alla quarta. D'accordo? Andiamo però a fare un po' di precisazioni sulla divisione di due valori di K. D'accordo? Cosa fa 1,8 diviso 2? Se noi andiamo a esprimere questa divisione, andiamo a fare il calcolo di questa divisione, va bene? Cosa abbiamo? Cosa otteniamo? Beh, anzitutto, invece di fare, al posto di fare 1,8 diviso 2, cosa facciamo? Come abbiamo imparato anche dalle scuole elementari, spostiamo di un posto la virgola, quindi moltiplichiamo per 10, quindi utilizzando la proprietà invariantiva, sia il numeratore che il denominatore, giusto? E quindi cosa otteniamo? Otteniamo 18 per 20. Quindi eseguiamo la divisione tra 18 e 20. Il 20 nel 18 ci sta 0 volte, con il resto di 18, aggiungo uno 0, metto la virgola, il 20 nel 18, 180, scusate, ci sta 9 volte. Quindi qua cosa abbiamo? 0,9 per 10 alla quarta, va bene? Però, ripeto, c'è da puntualizzare che 0,9 è un valore di K che non è maggiore o uguale a 1. Quindi non sarebbe tanto corretto esprimere in notazione scientifica una cosa di questo genere, va bene? 0,9 alla fine, se esprimiamo 0,9 in notazione scientifica, non è tanto che 9 per 10 alla 1, va bene? Ok? Ricordiamoci che abbiamo anche la moltiplicazione per 10 alla quarta, scusate, 10 alla meno 1, sarebbe non 10 alla 1.
Eseguiamo la moltiplicazione tra le due potenze di 10, 10 alla meno 1 per 10 alla quarta, dobbiamo fare un'addizione tra i due esponenti, 4 meno 1 fa 3, quindi 9 per 10 alla terza. Che ordine di grandezza ha adesso questo numero correttamente espresso in notazione scientifica? Avrebbe un ordine di grandezza 10 alla terza, ma il suo valore di k è maggiore di 5 e quindi l'ordine di grandezza cos'è che è? 10 alla terza più 1, cioè 10 alla quarta, come effettivamente avevamo detto prima. Va bene, solo che prima abbiamo fatto un calcolo estremamente approssimato, poi invece abbiamo specificato effettivamente anche quello che era il valore di k. D'accordo? Adesso passiamo a eseguire dei problemi con delle frazioni. Va bene? Attenzione che da qui in avanti gli argomenti che vedremo si dovranno come obiettivi dovranno riuscire a risolvere dei problemi. Il primo strumento che abbiamo in mano è quello delle frazioni. Vediamo quindi di risolvere alcuni problemi avvalendoci appunto dell'ausilio delle frazioni. Ecco, siccome appunto c'è poco tempo all'interno dei video, il testo del problema lo detto a voce, non lo scrivo, va bene? Nella lavagna scriverò solo i dati sensibili del problema. Allora, i problemi con le frazioni si suddividono in due parti. Attenzione che anche questo argomento non ce l'abbiamo nel libro, scusate. Problemi con frazioni si suddividono in problemi diretti e problemi inversi. D'accordo? Cosa significa problemi diretti e problemi inversi? Allora, nei problemi diretti voi conoscete il valore di una grandezza e ne dovete calcolare la parte che corrisponde ad una frazione. In questo caso basta moltiplicare la frazione per la grandezza stessa. D'accordo? Facciamo quindi un esempio. Una pasticceria produce 568 cornetti alla settimana. I 3/4 di questi cornetti sono la crema. Quanti cornetti alla crema produce questa pasticceria in una settimana? Allora scriviamo 568 cornetti, dei quali i 3/4 sono alla crema. Questo è un tipico problema diretto, perché? Perché si risolve proprio in questo modo, andando a moltiplicare la grandezza in esame per la frazione. 568 per 3/4 rappresenterà il numero di cornetti che la pasticceria produrrà alla settimana. D'accordo? Perché? Perché il testo dice proprio i 3/4 di 568 sono cornetti alla crema. Quindi i 3/4 di 568 significa moltiplicare 3/4 per 568. Questo è il significato appunto delle frazioni, il significato che abbiamo già visto in passato nei precedenti contributi video. Cosa significa fare 568 diviso 4? Allora, il 4 nel 5 ci sta una volta con il resto di 1, ok, tiriamo giù il 16, il 4 nel 16 ci sta 4 volte con il resto di 0, il 4 nell'8 ci sta 2 volte. 142, 142 per 3, cosa fa? 3 per 2 fa 6, va bene? 3 per 4 12, 2 riporto di 1, 3 per 1 3, più 1 4, 426
cornetti alla crema in una settimana. Questi sono i problemi diretti, va bene? Non serve dire tanto altro. Andiamo invece nei problemi inversi. Nei problemi inversi, voi, al posto di conoscere la grandezza, d'accordo? Conoscete il valore numerico della frazione di questa grandezza e dovete calcolare il valore della grandezza stessa. Cioè stavolta conoscete questo valore e dovete calcolare questo valore. Va bene? Nei problemi inversi, quindi, la grandezza non la conoscete. La mettete come incognita, va bene? E come incognita utilizzate appunto questa lettera. Vi consiglio di utilizzare la lettera X, anche perché poi ci abitueremo a svolgere problemi di primo grado nel secondo periodo dell'anno. Va bene? Facciamo quindi un esempio. Vi ho detto questo problema. Mario ha speso 21 euro che corrispondono ai 3/5 della somma che possedeva. D'accordo? La domanda è: quanto possedeva Mario? Punto di domanda. Quindi Mario ha speso 21 euro, 21 euro di spesa, che è uguale ai 3/5 della cifra che possedeva, che non conosciamo, che chiamiamo x. Va bene? Quanto vale la cifra che possedeva? Qui abbiamo un problema che si risolve proprio impostando un'uguaglianza tra i 3/5 della somma che possedeva e i 21 euro. Come andiamo a calcolare il valore di x? Utilizzando la seconda legge di monotonia e quindi di conseguenza le leggi di cancellazione. Se moltiplichiamo per 5 a sinistra e a destra, qui 5 lo semplifichiamo, se andiamo a dividere per 3 a sinistra e a destra, qua semplifichiamo. Cosa otteniamo? X uguale 21 per 5 diviso 3, il 21 con 3 7, 7 per 5 35 euro. Mario effettivamente possedeva 35 euro. Vogliamo verificare se è vero? 3/5 di 35 ci dovrebbe risultare i 21 euro di spesa, giusto? 5 con 35 ci semplifichiamo, 7 per 3 fa proprio 21 euro. Molto bene, il problema è stato risolto correttamente. Questo è un tipico problema inverso. Va bene? Il problema diretto dà come informazione la grandezza iniziale e la frazione della grandezza da applicare alla grandezza iniziale e si ottiene il risultato. Il problema inverso invece vi dà il risultato, d'accordo? Va bene, i 21 euro, eccoli qua, e vi dà la frazione della grandezza iniziale e dà come incognita quindi da calcolare la grandezza iniziale. Con le leggi di monotonia e di cancellazione si risolvono questi problemi inversi. Va bene? Affrontiamo poi un ultimo problema, che è un problema, si può dire diretto, va bene, però con una piccola difficoltà in più. Diamo pure una cancellata. E passiamo alla dettatura del problema. Allora, sempre lo stesso Mario possiede 150 euro come cifra iniziale. Allora, se spende i 3/5 della somma posseduta come prima operazione, 3/5
della cifra iniziale. E questa la chiamiamo cifra iniziale. Va bene? E poi, dopo aver speso i 3/5 della cifra iniziale, va bene, va a spendere i 2/3 della cifra rimanente dopo la prima spesa. Puoi spendere i 2/3 della cifra rimanente dopo la prima spesa. Se questa la chiamiamo prima spesa e questa la chiamiamo seconda spesa. Quanto gli rimane? Allora, questo è un problema diretto, però con due calcoli da fare. D'accordo? Quindi Mario, di questi 150 euro, spende inizialmente i 3/5. Cosa spende? 150 per 3 fratto 5, semplifichiamo, va bene? Abbiamo 30 per 3, 90 euro. Dopo la prima spesa gli restano 150 meno 90 euro, restano 60 euro. Passiamo adesso alla seconda spesa. La seconda spesa è i 2/3 della cifra rimanente dopo la prima spesa, quindi dovremo fare 60 euro per 2/3. Con la seconda spesa Mario spende 40 euro. Sui 60 euro che aveva, cosa gli resta? 60 meno 40, restano 20 euro. E il problema è quindi risolto. Bene?